Romolo, tu hai scelto una poesia che insomma non ti si addice per niente, anche perché io, se tu me lo consenti, vorrei ricordare che hai sempre quanti pochi anni invece. A me fa sempre piacere sottolinearlo, perché io mi ti ricordo sempre così, sempre straordinario, giovane, dentro e fuori. Io sono scarso in aritmetica, non me lo ricordo. Vabbè, ok. Manca moltissimo accento, ve lo posso garantire, soprattutto nell'animo. Allora, molto manca accento, eh. La vecchiaia in Zambra di Tese, tu che sei di San Battista, no, come c'è la... Tu hai un dialetto marsicano, detto Romolo, è un po' un richiamo a tutti i dialetti marsicani. Una poinè marsicana. Quindi un insieme di dialetti, prego. Allora, abbiamo detto che Lidia conosce molte famiglie che si lamenta. E c'è molta verità dentro questa poesia. Sono i piccoli travagli che una età avanzatissima soffre, e nonostante questo dice: sto soffrendo molto, ma vorrei cambiare molti anni ancora. E la poesia dice così: i peta zuppat, i corpa muscit, la coccia impazzita, la cossa accorciata, le dita inghiotte, le orecchie assordite, ginocchia arruzzite e gli occhi smorte. E gli icchere dritte mi sono sgangherate, sono sempre accasciate, sono nere vitte. Il cuore mi balla, va sopra e va sotto. De giorno e de notte mi strazia, mi sballa, la panza mi cresce, l'amore s'addorme, non tengo più forma, non so carne e non so pesce, so proprio ridotta una vecchia carcassa, non bicce ni passa la tosce e la gotta, è proprio una iella, mi vuota, mi gira, mi manca il respiro e qualche rotella. La vita è burlona, se salva e se cala, se oggi sta male, domani sta buona. Se pensa una cosa, poi un'altra mi dice, mi sento infelice, so piena d'artrose, ma sale affanno, sempre più spesso, eppure volesse campare 300 anni.